Qualcuno, ascoltando o leggendo questa mia poesia, si emozionerà. Sì, perché la sentirà scritta per lui. La poesia si intitola "L'amanda resteranno sempre amanda". Siamo amanti a giovinotte, ma non ci siamo mai pigliati. Per vivere che la favola, che ha nasconuto al occhio della gente, lo conosciamo solo noi e sofferenza. Siamo amanti, ma non abbiamo mai tenuto fiducia l'uno e l'altro. Chissà, se ci siamo mai o veramente amati. Poi avremmo nipote e figlia, ma ancora ci vedemmo e ci sentimmo. Però non cercammo più sull'olietto con Maira, ma parlammo della vita che è quasi passata. Siamo amanti, ma quando ci telefonammo, ma parlammo solo di dolore e malattia. Tra segni a scendere in ospedale, ci ricordiamo da quante volte insieme siamo stati a chiamare. Se non fossimo stati pazzi come siamo stati, forse questo sentimento scritto dentro il libro della vita nostra non l'avessimo mai leggiuto. Ora certi amori arrubati durano tutta la vita e certi amori nascono all'alba e morono al tramonto della giornata. All'amante resteranno sempre amanti, pure se la vita l'uno all'altro la allontanerà, pure se lo volessero fare, non ci sapranno mai scordare, perché si stanno sempre a sussurrare.